Sento che un nuovo apprendista avete, imperatore. Oh, devo chiamarvi Darth Sidious. Maestro Yoda, siete sopravvissuto. Sorpreso? La vostra arroganza vi acceca, maestro Yoda. Ora sperimenterete tutto l'immenso potere del lato oscuro. Aspettavo da tanto tempo questo momento, mio piccolo verdastro amico. Finalmente di Jedi non ce ne sono più. Non se qualcosa da dire in proposito, io... Al termine il tuo dominio è... E non breve abbastanza è stato. Se tanto potente tu sei, perché fuggire... Non sarai tu a fermarmi. Darth Fener diventerà più potente sia di me che di te. La fiducia nel tuo nuovo apprendista, malposta forse... Come la tua fiducia nel lato oscuro della forza. Oh no. Oh no. Oh no. Come la tua fiducia nel tuo tuo. Oh no. Oh no. Oh no. Oh no. Oh no. Oh no. Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti